Ma noi vanno a dire un altro concerto e te lo facciamo, eh? Ti sei nato fatti, siamo ospiti, non invadiamo... già sai. Mano dopo conto, attento. Anchezza! Ilsa l'o, o, ah, o, ah, o. Ma noi vanno a dobbiamo ritardare, o, oh, ilsa l'o, maui ma non ma fotticcio ma non ma fotticcio tu vai da interessa fer ma non va ma non mi chare maui e piacano maui e non mi saprì maui de grì maui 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 ma non mi chare ma non mi chare maui maui e piacano in e ah maui sei e Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.